Buonasera e benvenuti alla nuova appuntamento con Friulandia, lo sport tra gli amatori. In questa puntata abbiamo degli ospiti importanti, tra virgolette, perché sono i campioni nazionali di calcio a 5 dell'Oxen e più precisamente il club Vecchie Glorie Varmo, no? Che ai nazionali si sono distinti per aver vinto il tricolore al primo tentativo. Intanto cominciamo con la presentazione degli ospiti. Alla mia sinistra abbiamo il mister, no? Sì, corretto. Poi abbiamo il segretario Ennio Bagnarol e Alessio Tonizzo, che è uno dei giocatori del Varmo. Alle mie spalle invece la Martina, che ci aiuterà a condurre la trasmissione. Bagnarol, raccontiamo, per chi non ha magari vissuto questo tipo di evento, come mai siete arrivati ai campionati nazionali, no? Una sorta di rinuncia del Newell's e dell'Electrotech, se non ricordo male, vi ha spalancato un po' la porta per Cervia. Siete partiti con quali obiettivi? No, lì effettivamente ci ha un po' sorpresi il fatto che appunto il Newell's, che aveva vinto il campionato, non siano andati alle finali. Era passato già diverso tempo, ci chiama la Lega e ci dice: guardate, se avete la possibilità di andare a fare i nazionali. Diciamo non in fretta e furia, ma abbastanza velocemente. Abbiamo detto di sì e abbiamo visto quali giocatori era possibile far venire, dato che molti non avevano quindi non hanno potuto venire perché avevano già fatto le ferie. Comunque siamo partiti con tanta bella volontà, noi non si credeva assolutamente di arrivare fino dove siamo arrivati, che poi è stato allora partiamo un po' dall'inizio. Mister, nella prima fase mi pare che avete un po' faticato, no? Il vostro portiere vi ha tolto le castagne dal fuoco più di qualche volta, poi però siete usciti alla grande. Che difficoltà avete incontrato inizialmente? Ma diciamo che comunque, come avevate detto in precedenza, il fatto di essere stati chiamati così all'ultimo momento, abbiamo avuto anche dei problemi con i giocatori, per cui non è che siamo andati giù con una rosa al completo per quello che poteva essere il valore della nostra squadra. E le prime partite sono state un po' delicate, anche perché siamo andati giù veramente contati. E la prima partita l'abbiamo fatta bene, perché il debutto l'abbiamo vinto subito contro una squadra spezzina per 2-1 ed è stato positivo. Dopodiché il giorno dopo eravamo sempre ancora un po' pochi, anche se comunque la seconda e la terza partita le abbiamo perse. Dopodiché siamo comunque, non era ancora tutto compromesso, è arrivato qualcun altro a darci una mano fortunatamente, e il sabato mattina, l'ultima partita del girone, praticamente dovevamo solo vincere per poter sperare comunque di andare avanti nel torneo. L'abbiamo fatto, abbiamo vinto, nello stesso tempo l'altra squadra, che era in lotta con noi per il passaggio del turno, doveva quantomeno pareggiare o vincere per poter passare loro. Se perdevano passavamo noi, e è andata così, per cui c'è stata anche un po', diciamo, la dea bendata che ci ha dato una mano, senza togliere chiaramente i meriti alla nostra squadra, che abbiamo giocato sempre comunque alla morte, ecco. Poi però Alessio, dai quarti di finale in poi diciamo c'è stato un'escalation, no? Soprattutto in semifinale, dove è uscito Francesco Piu. Anzi, ricordiamo che Francesco Piu, il bomber, il capitano, deve essere qui stasera insieme al vostro presidente, entrambi per una serie di contrattempi purtroppo non possono essere qua, quindi li salutiamo e naturalmente gli daremo appuntamento per una prossima occasione. Alessio, cosa è successo poi, diciamo, tra la fase iniziale e questa fase dove voi siete, diciamo, esplosi? Noi siamo una squadra di vecchietti, piuttosto arzilli, normalmente non così competitivi, però se veniamo pungolati nell'orgoglio sappiamo difenderci. Penso che sia la nostra caratteristica principale, essere orgogliosi, soprattutto quando sentiamo che non c'è molta fiducia nei nostri confronti. Francesco
è proprio il nostro capitano in questo senso, perché è la sua caratteristica questa di, quando viene pungolato, di fare molto, insomma, di fare la differenza. E così sentivamo che al di fuori dal campo, non certo fra i nostri dirigenti che hanno sempre dimostrato la massima fiducia in noi, ma fra le altre squadre eccetera, ci vedevano un po' come già spacciati, e lì penso che sia stata un po' la differenza, perché Francesco in primis, ma anche noi ci abbiamo messo l'anima, e noi con applicazione, attenzione e quel po' che abbiamo, insomma, ancora da dare. E Francesco con la sua classe ci ha portato insomma, al titolo nazionale. E poi forse è successo la vittoria più bella, quella della finale, no? Dove avete battuto quella che era la favorita, la Cittadella Varese. Per chi non ha mai vissuto un'emozione del genere, cosa si prova in quei frangenti lì? Alzare la coppa, vincere una partita tiratissima, andare in svantaggio, tornare in vantaggio, cioè è stato un cocktail di emozioni. Sì. Ennio, cosa dici tu? Sono emozioni... Io c'ero e li ho visti molto carichi, diciamo. Dico che non avendo vinto mai sono emozioni uniche quelle lì che sicuramente rimangono. È stato tirato giù un bel CD, così ci vediamo quando viene voglia di quindi avete la prova che avete vissuto questa esperienza. Esattamente. Mister, di questo Pio cosa diciamo? Un bomber che segna sempre, gioca, diverte, lotta per i compagni. Io però ho visto che tutta la squadra, come diceva Alessio, hanno giocato per il collettivo proprio, e c'è stata proprio la forza del gruppo forse che vi ha dato la vittoria finale. Diciamo che effettivamente Francesco il Checco, come lo chiamiamo noi amichevolmente, è stata la ciliegina sulla torta di questa squadra, perché noi siamo già una buona squadra quando noi ci mettiamo, giochiamo con voglia, quando siamo davanti alla difficoltà, con partite che magari sembrano impossibili, che non sono alla nostra portata, noi tiriamo fuori il meglio di noi stessi. In effetti poi quando siamo stati consapevoli di poter far bene, dopo appunto avendo passato il turno, come si diceva prima, anche con un po' di fortuna, se vogliamo, poi siamo chiaramente esplosi e tutti i giocatori in quel mentre ci hanno creduto che si poteva veramente fare bene e fare una cosa molto molto importante anche per la società. Per cui diciamo che poi, come diceva prima Alessio, che chiaramente siamo un po' datati come anni, come età, questo è vero, però forse comunque vincere è ancora più bello, perché sai cosa vuol dire, no? Difatti, esatto, questo è il discorso, che abbiamo trovato sia in semifinale che in finale squadre avversarie che comunque come età media sicuramente inferiore alla nostra, però con grinta, con voglia, con tanta volontà e tanto spirito di sacrificio, anche perché poi abbiamo cambiato anche un attimo il modo di giocare, perché non abbiamo giocato il nostro stesso il calcio a 5 che giochiamo sempre durante il campionato normale, abbiamo giocato un po' più in fase difensivistica, lasciando il nostro, diciamo così, come possiamo dire, schema, diciamo, no, abituale. diciamo che abbiamo lasciato la nostra punta di diamante davanti, che comunque soprattutto in finale ci ha tolto veramente le castagne dal fuoco, perché comunque bisogna ricordare che abbiamo vinto 3-2 la finale con 3 gol tutti di ricordiamo che Francesco Piu è diventato anche capocannoniere nazionale. Esatto. Io penso che, fra l'altro, se posso dire un'altra cosa sul Checco, come lo chiamiamo noi, che sicuramente meriterebbe palcoscenici sicuramente più al di sopra del calcio amatoriale WISP. Ecco, secondo me è un giocatore che potrebbe giocare a calcio 5 anche a livello nazionale. Adesso non voglio dire Serie A1, però B o A2 sicuramente potrebbe starci. Alessio, invece il paese mi pare che vi abbia accolto poi al vostro ritorno facendovi festa, no? C'è stata, diciamo così, una rappresentanza anche del comune, se non vado errato. Come hanno vissuto questa vostra performance? Ma guarda, la società, i dirigenti sono di Varmo e sono proprio una risorsa importantissima per la comunità di Varmo. E noi giocatori non siamo nessuno di Varmo, ma siamo stati adottati veramente come cittadini, tra virgolette, onorari, perché ci hanno fatto delle feste importantissime, siamo stati veramente accolti dal sindaco, anzi prima della partenza il sindaco è venuto a salutarci per darci proprio una carica in più,
e hanno fatto una cerimonia ufficiale, secondo me di grande prestigio, grande attenzione, che ha dimostrato quanto ci tenessero alla nostra attività, ma anche alle nostre persone. Io ho trovato molta umanità e ho apprezzato tanto questi gesti. Martina, vuoi fare qualche domanda a qualche nostro amico qua di Varmo? Al mister. Al mister? Al mister, ciao al mister. Da molti anni siete protagonisti della massima serie del Friuli Collinari Calcio a 5. Premesso, non è un girone, è un girone tutt'altro che facile. Come siete riusciti a mantenere questa elite del girone? Avete una ricetta particolare? Ma diciamo che ricette particolari non ce n'è, siamo un bel gruppo, abbiamo chiaramente anche noi, come tante squadre, problemi sicuramente di assenze, però avendo un bel gruppo e avendo comunque dei bravi giocatori riusciamo sempre a mettere in campo una squadra di livello. Secondo me questo è, diciamo, il motivo per cui siamo sempre nel campionato di eccellenza a WIS, sempre ai vertici, ecco. Alessio, la stampa ha dato risalto un po' alle vostre gesta oppure, diciamo, come purtroppo spesso accade, gli amatori sono considerati anche lì diciamo, una categoria, tra virgolette, di Serie B, in senso buono naturalmente? Ma allora, sicuramente gli amatori non fanno molta audience e noi non ci aspettavamo tantissimo, però le nostre soddisfazioni da questo punto di vista le abbiamo avute. Le abbiamo avute appunto anche grazie all'amministrazione di Varmo che ci ha tenuto a sottolineare questo evento ed anche insomma al fatto che probabilmente siamo conosciuti anche oltre il profilo tecnico, perché veramente noi siamo amatori a tutti gli effetti anche fuori dal campo e quindi questi contatti ci hanno aiutato insomma a farci così, a creare una pubblicità ulteriore alla nostra squadra. Bene, il tempo purtroppo a nostra disposizione è concluso, magari avremo modo di trovarci in un'altra occasione, magari anche con il Presidente e con il Francesco. Naturalmente facciamo un plauso a tutti i ragazzi che hanno partecipato al campionato nazionale, perché non dimentichiamo che hanno giocato tutti, e diamo spazio ai nostri inserzionisti.